Scuola di magia e metamagia. Salve a tutti, sono Alex Peverada e mi occupo di esoterismo e sciamanesimo. Oggi vi parlo del mio corso e percorso di magia e metamagia, questo sistema di insegnamento e pratiche spirituali che fa incontrare la magia occidentale e lo sciamanesimo. Un percorso da me progettato, una scuola di magia, e non intendo di illusionismo, di fantasia alla Harry Potter, ma un percorso esoterico che ho creato, ho progettato, un percorso di 10 seminari articolati nell'arco di 2 anni di pratica, che permettono di partire da zero o livello intermedio fino a padroneggiare la maggior parte delle arti stregoniche, sciamaniche, conosciute in Occidente. A chi si rivolge il percorso? A tutti coloro e a tutte coloro che si sono sempre sentite un po' streghe, un po' sciamane, un po' maghe, spirituali, e che hanno sempre sentito dentro di sé questa diversità nei confronti della propria società, famiglia, e che magari non sono riuscite a esplorare o hanno iniziato a esplorare questo cammino, ma hanno sempre sentito il bisogno di una guida, un facilitatore, un maestro e di compagni e compagne di avventura in questo percorso. Chi mi conosce, chi ha già lavorato con me, sa quanto io sia onesto, corretto e non faccia promesse che non riesco a mantenere. Se state cercando mezzi rapidi per ottenere successo, denaro, fare legamenti d'amore, intraprendere vie oscure della magia, non è questo il percorso per voi. E nemmeno se pensate che il concetto di magia sia folcloristico, superato, se siete scettici nei confronti dell'esoterismo, se pensate che la scienza abbia tutte le risposte e il resto sia falso, non è questo il posto e io non sono il vostro riferimento. Io vivo nel mistero e intraprendo percorsi misterici e misteriosi. La magia ha avuto un nuovo revival negli ultimi anni e in mezzo a tanto interesse ma anche tanta confusione ci sono molte persone che cercano di approfittarsene dell'innocenza e della fiducia altrui. Non offro scorciatoie, 2 anni sono lunghi e intensi. Lo studio che c'è all'interno di questi 2 anni, precedentemente e successivamente, in molti riti che ho praticato con successo, anni di studio, di pratica su libri italiani esteri, con maestri italiani esteri, sono una garanzia che nulla si ottiene facilmente. Quindi aspettatevi di dovervi impegnare e che non sia un percorso facile, ma appagante. In questi 2 anni di trasformazione e in questi 10 seminari, più tutto il tempo che accade, che avviene fra un seminario e l'altro, studieremo le basi della magia verde, della metamagia verde, della stregoneria occidentale e della guarigione di campagna. Affronteremo la magia planetaria, quella degli elementi. Studieremo le tecniche di difesa magiche per proteggersi e purificarsi dal male. Affronteremo il tema dell'amore di coppia, dell'amore universale e le modalità che si possono accogliere senza forzare il libero arbitrio e il destino altrui. Lavoreremo con angeli, dei, arcangeli. È un lavoro dove io non sono insegnante e maestro di vita, ma sono un facilitatore della vostra esperienza. Voi sarete i vostri primi maestri e io vi sosterrò energeticamente e cognitivamente e con lo studio, con la pratica. Ma se siete alla ricerca del guru che vi mette in bocca la verità, non sono io. La verità è vostra e sarete voi a scoprirla. Riceverete prove iniziatiche in sogno, in viaggio sciamanico, in meditazione. Affronterete i vostri limiti, accederete al vostro potere personale e potere magico. Lavorerete in catena, in gruppo e singolarmente. Apprenderete che il confronto è crescita, l'armonia è crescita
il conflitto è crescita. Non vi chiedo di abbandonare il vostro credo religioso, cristiano o pagano, orientale che sia, ma di accogliere tecniche magico-sciamaniche, pratiche spirituali, che fortifichino la vostra via, la vostra esperienza, adattandole eventualmente al vostro credo. È un sistema di lavoro. Tutto questo amplificherà ciò che l'universo vi ha già donato come potenziale, quindi lo scoprirete, lo esplorerete, lo amplificherete, le vostre sensitività, la vostra eventuale medianità. E se pensate di non essere dotate, mettetevi alla prova, potrebbe essere diverso. A chi non si rivolge il corso e il percorso? A chi crede di avere già tutte le risposte? A chi pensa di non aver bisogno dell'altro? A chi non vuole confrontarsi? A chi è scettico, ovviamente, verso magia, sciamanesimo, guarigioni di campagna? A chi pensa di essere al di sopra di un insegnante e di altri praticanti e vuole fare tutto da sola o tutto da solo. Queste si chiamano credenze limitanti e finché risiedono in voi non avrete l'umiltà per apprendere. E ricordatevi, io non sono più avanti, più sopra di voi, ma al fianco vostro. E gli insegnamenti arrivano per me dall'alto e arriveranno anche per voi dall'alto. Li ricevo con umiltà, perché così hanno voluto le mie guide spirituali, così mi insegnano ogni giorno e così mi hanno indirizzato a voi. Se state vedendo questo video non è un caso, qualcosa risuonerà in voi. Ora più che mai può sembrare strano, folle, iniziare un percorso di studi esoterici, magici, sciamanici con l'impegno economico e di tempo e di studio che richiede questo percorso, sia per me come insegnante, sia per voi come potenziali allievi. Ma credetemi, non c'è in realtà momento migliore. È un momento in cui dilaga la paura, l'incertezza, e fare un salto, quantico o non quantico, un salto, un atto di coraggio, aiuterà a portare luce nelle vostre vite, coraggio, forza, e migliorando le nostre vite, in piccolo trasformiamo anche la nostra comunità, la nostra società che ha bisogno, in questo momento più che mai, di luce, guarigione spirituale e un tocco di magia. Possiamo realmente cambiare il nostro piccolo mondo, il nostro microcosmo e quindi cambiare qualcosa anche del macrocosmo, dell'ambiente che ci circonda. Buon cammino spirituale, magico e di luce e spero che sia insieme a me. Grazie di avermi ascoltato, grazie del vostro tempo, lo onoro. Se siete interessati al percorso di metamagia, iscrivetevi tramite il mio sito www.lux-nova.it e apprendete nel frattempo qualcosa in più sulla metamagia su YouTube, canale Lux Nova, e sulla pagina Facebook Lux Nova e Alex Peverada. Iscrivetevi, seguite i miei canali. Buoni percorsi magici. Grazie.